colore verde batte più che mai. Alza le tue mani, canta insieme a noi. Noi siamo felici perché siamo amici. Prendi l'emozione, vivile con noi. Green art, green art, ma è solo amore. Green art, green art, siamo qui per te. Green art, green art, ma è solo amore. Green art, green art, Ischia è qui per te. Ma ancora non abbiamo parlato di coloro i quali sono stati i fondatori di tutte le iniziative realizzate dalla nostra tribù, come ama appellarsi sempre empaticamente l'eclettico giornalista televisivo Vincenzo Savarese, al quale va un nostro carissimo saluto e l'applauso dedicato costante media della sua collaborazione. Bruno Mancini, qui presente. Roberta Panizza e il sottoscritto hanno validissimi motivi per essere presentati a questo pubblico e a tutti gli organi di informazione che da questa sala vorranno prendere spunto per elogiare e criticare le proposte poetiche da noi poste sulla base del nostro progetto. Sfogliando le antologie regine di questa mattinata milanese, provo a leggere qualche brano delle loro nostre presentazioni e qualche loro nostra poesia. Inizio da me perché sono il più piccolo, perché sono il meno qualificato, dato che Roberta Panizza è un'autrice notevole e di Roberto Mancini non si può fare altro che dire solo del meglio. Anche se qualcuno ha detto, e questo qualcuno è lui, che se un tizio mi dirà che le ha capite le mie poesie, io sorridendo penserò, è un folle. Non è vero, io le ho sempre capite, le ho sempre amate e le ho sempre dette con grande piacere. Allora, vi leggerò qualche cosa di mio. Qualche cosa di mio che... per i non udenti lo lasciamo perdere, ma si chiama Mare, con questa poesia, Mare, che è ispirata a O Mare di Edoardo De Filippo. Io ho vinto due anni fa, un premio secondo o terzo agli 8 milioni. Un solco continuo scavato da rate invisibili. La scia bianca immacolata si perde nell'azzurro. Il vento scompiglia capelli e arruffa pensieri. Gabbiani e delfini danzano intorno alla barca, suonando sinfonie sul pentagramma delle onde. Così la vita che scorre intorno a noi. The sea, la mer, das mer, el mar, pelagos, il mare. Si ama e si ama. Calmo, sereno, benefico, violento, cupo, capriccioso e violento ha cullato la vita e ha dato la morte. Così la vita che scorre intorno a noi. Pace, silenzio, bolle che salgono argente. Una murena si affaccia e ti guarda. Un'anemone apre i suoi colori e un rombo assale e mangia un latterino. Così la vita che scorre intorno a noi. Poi invece di, dato che ho un minimo di tempo, invece di leggervi un'altra mia poesia, ne leggo una che sicuramente non conoscete, o se conoscete siete veramente dei super esperti, perché è di Trilussa o attribuita a Trilussa. E si chiama La Vispa Teresa. No, non è quella che pensava lei, che ha fatto il no, no, non è l'uccello in chiesa, no, si chiama La Vispa Teresa. La Vispa Teresa aveva tra le bette al volo sorpresa gentil farfalletta.
è tutta giuliva, gridava a distesa: l'ho presa, l'ho presa. A lei, supplicando, afflitta, gridò: Vilenda volando, che male ti fo, tu sì mi fai male stringendomi in ale, deh, lasciami, anch'io sono figlia di Dio. Confusa, pentita, Teresa arrossì, dischiuse le dita e quella fuggì. Se questa è la storia che sanno a memoria i bimbi di un anno, pochissimi sanno che cosa le avvenne quando era ventenne. Un giorno di festa, uscendo di chiesa, la vispa Teresa alzava la veste per farsi vedere le calze chiffon, che a tutte le donne fan tanto piacere. Armando, il pittore, vedendola bella, le chiese il favore di far da modella. Verrete? Verrò, ma parati però. Oh, parola d'onore, rispose il pittore. Il giorno seguente, Armando, l'artista, stringendo furente la nuova conquista, gridava a distesa: l'ho presa, l'ho presa, così mi fai male la spina dorsale, mi lasci che anch'io sono figlia di Dio. Se hai il suo programma, ne parli alla mamma. A quella minaccia Armando tremò, chiuse le braccia, ma quella restò. Perduto l'onore, sfumata la stima, la vispa Teresa, più vispa di prima, per niente pentita, per niente confusa, pensò che l'onore non è che una scusa. Per circa tre lustri fu cara a parecchi, fra giovani e vecchi, fra oscuri ed illustri. La vista Teresa fu presa e ripresa. Contenta e giuliva, soffriva e soffriva. La donna che soffre si apostrofa l'esse a tutto interesse di dire che soffre. Ha aggiunto ai 70, con l'anima affranta, col viso un po' tinto, col resto un po' finto, per trarsi d'impaccio dai prossimi acciacchi, apriva uno spaccio di sale e tabacco. Un giorno un cliente, chiedendo un toscano, le tese la mano, così, casualmente. Teresa la prese, la strinse e gli chiese: mi vuole sposare? Farebbe un affare. Ma lui di rimando rispose: no, no, vivendo, fumando, che male ti fo. Confusa e pentita, Teresa arrossì, dischiuse le dita e quello fuggì. E allora Teresa, pentita davvero, non ha più pensiero di andarsene in chiesa. Con l'anima stracca si siede e stabacca, offrendo al Signore gli avanzi di un cuore che batte la fiacca. Ma spesso, guardando con l'occhio smarrito la polvere gialla che resta del dito, le sembra il detrito di quella farfalla che un giorno ghermiva stringendo la viva. Così come allora, Teresa risente la voce innocente che prega ed implora: lasciami, anch'io sono figlia di Dio. Fu proprio un bel caso, sospira Teresa, fiutando la presa che sale nel naso. Son qui e non son lesta, mi scappa anche questa, e fiuta e rifiuta, tossisce e starnuta. Il naso è una trova che squilla e rimbomba, e pare che l'eco si butta allo specchio. Tra un fiotto e un rimpianto, tra un soffio e un eccidio, la vispa Teresa. Lasciamo lì. Ci credo che questa parte della vista è una scoperta che io ho fatto recentemente e mi è piaciuta molto, perché, beh, anche se non è di Trilussa, è comunque trilussista, per cui no, è,